Ma lo senti o non lo senti, fratelli? Se rega c'è la donna ospitata che mi fai dolce Con la mia lettera Che mi fai, la prova Bitch Che mi fai, la prova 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 Rega io voglio di un cazzo Però comunque sia Il mio collo È troppo grande rispetto alle altre parti del corpo Rega O no? Tutti sti professionisti di Instagram Pugili professionisti, atleti professionisti Dove cazzo sta il vostro professionismo? So buono pure io a comprarmi i match e le cinture Che ho più sordi di voi Come compro 100 cinture, 100 match e diventa il campione del mondo Famo così È bello però c'è una pelle a 29 anni Comunque posso dire un'altra cosa raga Tanti rumori del successo tra tanti bane Questo che tu senti che dici che è uno sfregolio Questo è il rumore del successo fratellino Ehi, so you back I'm a savage Classic, tuji, ratchet Sassy, moody, nass Hacking, stupid What was happening? What was happening? I'm a savage Sassy, moody Glielily The bandana aunta bitch Nessona puoi più dividerci questa b***** come a bucinasco di chi ha bucinasco non deve dire niente ma regali sto qui in giro bucinasco senza maglietta e nessuno deve dire niente rispetto per tutti gli amici calabrese siciliano bacini e cuoricini la rega bardesirea siamo tutti qua mi raccomando bucinasco solo al bardesirea no cap trezzano chiedo perdona o novegg desirea quando quello ti mette un ottimo stivaletto salorenno camicetto salorenno vi spiego come si fa la nottiara comunque rigorosamente sotto pantalone frattate le esplode si va detto a contrasto auguri amore questi sei mesi d'amore fantastici chi esce il sabato è un pollo oggi è sabato siamo usciti è uguale per noi questo ragazzo è un pollo